Chanel Totti e Filippo Laurino vincono Pechino Express 2026, una vittoria veramente sorprendente e penso che abbia fatto anche felici parecchie persone, da quello che ho visto almeno nelle prime ore dopo la vittoria. Prima di commentare quanto successo nell'ultima puntata dello show di Sky 1, vi ricordo, qualora aveste piacere, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari anche di lasciare un like proprio a questo video. Come dicevo, i raccomandati Chanel Totti e Filippo Laurino sono i vincitori di Pechino Express 2026, un successo che alla vigilia dello show, prima che andasse in onda, o comunque anche quando sono stati annunciati i nomi, difficilmente ci saremmo immaginati, almeno io onestamente non pensavo e credo neanche loro stessi si potessero aspettare un risultato del genere, perché vincere un programma così è veramente complicato, non è che vinci con il televoto perché piace alla gente, ma io credo che anche se ci fosse stato un televoto sarebbero stati dei papabili vincitori, probabilmente se la sarebbero giocata con gli Spassusi, perché comunque anche gli Spassusi hanno riscosso grande successo e per questo motivo credo che abbiano ampiamente meritato la vittoria, al di là del fatto che piacciono o meno al pubblico, perché Chanel Totti secondo me si è affermata veramente come un personaggio interessante. Il Polarino forse è risultato un po' più antipatico e credo che il fatto di fare coppia invece con Chanel lo abbia aiutato molto complessivamente agli occhi del pubblico nell'immagine, credo, perché altrimenti avesse fatto parte di un'altra coppia con qualcun altro forse sarebbe risultato anche più antipatico nel suo atteggiamento, almeno questo è quello che penso io e il mio modo di vedere. Chanel invece è stata una vera e propria rivelazione, dato che tutti, almeno da quello che ho letto in giro, prima si aspettavano che fosse una viziata e smorfiosa, oltre che magari anche un po' stronzetta. Devo dire che invece è stata molto molto simpatica, genuina, soprattutto ha preso questo viaggio di Pechino Express come andava preso, esattamente come gli Spassusi. Quando hanno ricevuto malus su malus, perché comunque sono stati molto forti, loro l'hanno presi con il sorriso meglio, Chanel l'ha presi col sorriso, Filippo un po' meno, come è giusto che sia, perché anche io non l'avrei presi bene i malus, perché una volta ci sta, poi quando invece sono a ripetizione, anche nella finale, Chanel, quando hanno ricevuto quell'ulteriore malus, questa volta ha un po' sbottato e credo che l'abbia fatta a ragion veduta, visto che era l'ennesimo malus ricevuto, l'ennesima penalizzazione semplicemente perché sono forti e nonostante questo però sono riusciti a superare anche quella difficoltà e arrivare alla vittoria, una vittoria finale clamorosa. Il percorso dei raccomandati che hanno avuto la meglio su Lady J nel duello finale, ovvero su Gio Squillo e Michel Masullo, è stato davvero straordinario, soprattutto in Indonesia, dove sono stati padroni, hanno dominato la scena, vincendo tappe su tappe e facendo comunque ottimi piazzamenti, quindi per quanto fatto in Indonesia è meritatissima. Poi in Cina hanno avuto qualche difficoltà in più e sono andati anche 2 volte al ballottaggio. Probabilmente le DJ per costanza dei risultati sarebbero stati anche loro meritevoli, però bisogna anche dire che le DJ hanno ricevuto meno malus rispetto ai raccomandati. I raccomandati invece all'inizio non erano toccati più di tanto, visto che c'erano tante coppie, nonostante vincessero, non hanno ricevuto moltissimi malus. Nella parte finale invece, anche per il fatto che si è creata questa alleanza con i rapper, ormai erano diventati loro i bersagli, i rapper e i raccomandati, quindi o lo davi a uno o lo davi all'altro e bisognava soltanto evitare di rischiare il ballottaggio finale. Credo che sia stato qualcosa di spettacolare. Tra l'altro, nell'ultima puntata, al libro rosso, i raccomandati potevano tranquillamente arrivare in testa, sono arrivati secondi semplicemente perché hanno dovuto scontare la penalità di 10 minuti perché Chanel non ha saputo rispondere alla domanda sui numeri. Chiaramente è molto complicato imparare dei numeri in giapponese in pochi minuti, cosa che invece è riuscito a fare Gio Squillo. Non so se li abbia imparati tutti in quel momento, insomma li abbia memorizzati tutti più che imparati, oppure se sia stata fortunata semplicemente a ricevere la domanda su un numero che ricordava, però sta di fatto che loro le penalità non le hanno prese meritatamente perché Gio Squillo si è buttata e ha anche memorizzato i numeri, quindi più di quello non poteva fare, quindi sono andati dritti verso la qualificazione di libro rosso, ma se Chanel, che comunque ha dimostrato che nelle robe un po' di memoria, in quel caso non è che sia proprio fortissima, se avesse ricordato uno di quei numeri, anche al libro rosso sarebbero riusciti ad arrivare primi, nonostante la penalità. Quindi c'era sia il malus, sia quella penalità da scontare poi per la prova non superata, o meglio, per parte della prova non superata. Tra l'altro, secondo me, 10 minuti semplicemente perché non ricordi il numero, quando invece ti si è lanciato, perché se non si fosse lanciata
i minuti sarebbero stati 15, mi sembra un po' squilibrato. Penso che la gran parte del lavoro fosse buttarsi, soprattutto per uno che ha paura, piuttosto che memorizzare dei numeri. Quella forse doveva essere una parte minore, o quantomeno potevano dare lo stesso valore ad entrambe le prove e magari smezzare il minutaggio. 10 e 10 magari forse era troppo, perché 20 minuti complessivi sarebbe stato veramente pesante. Comunque non è stato così. Alla fine, nonostante tutto, hanno superato anche i veloci nel duello per arrivare alla sfida finale, e nella sfida finale invece c'è stato un finale thrilling molto molto intenso, molto molto bello. Sembrava ormai scontata la vittoria delle DJ, che tra l'altro qualche giorno prima erano state anche pubblicizzate su un post pubblicato da Now TV come vincitrici, ovviamente per errore, di Pechino Express, però non sapevamo se quello fosse stato un errore semplicemente di scrittura, come effettivamente si è rivelato, perché anziché viaggiatrici hanno scritto vincitrici, oppure se fosse stato un errore proprio di spoiler, il che sarebbe stato veramente clamoroso. Diciamo che gli è andata anche bene a Now TV, insomma, a chi ha fatto il post, perché poi comunque le DJ non hanno vinto semplicemente perché hanno sbagliato strada. È quello il finale thrilling che si è generato, che è stato spettacolare, perché, come dicevo, ormai sembrava certa, anche con quel mezzo spoiler che era uscito, presunto spoiler che era uscito, ormai sembrava sicura la vittoria delle DJ, che andavano dritte, sparate, avevano un vantaggio importante nei confronti dei raccomandati. Invece hanno sbagliato strada clamorosamente quando erano già arrivate al punto designato, il che l'avrebbe rese vincitrici. Giosquillo ha detto che non era quel punto, pensava che non fosse quel punto, ha deciso di andare più avanti e lì praticamente hanno perso un'infinità di tempo che ha permesso ai raccomandati di recuperare. Un errore fatale, però gli errori a Pechino Express purtroppo si pagano cari da una parte e dall'altra, e quindi le DJ sono state sconfitte proprio per quel motivo. Praticamente possiamo dire che in questo rush finale si sono battute da sole, perché hanno commesso un errore veramente grossolano che a Pechino Express non si può fare, anche se non è la prima volta che capita, soprattutto nel duello finale, che si sbagli strada. Probabilmente favoriscono proprio questa dinamica per cercare poi di creare maggiore incertezza tra le coppie. Mettono la bandiera un po' più nascosta, in un punto meno visibile e più difficile da scovare, proprio per far aguzzare la vista ai viaggiatori e magari indurli anche nell'errore, un errore che poi si può rivelare anche decisivo. In passato è stata sbagliata strada, proprio nel duello finale, e c'è stato chi ha pagato quell'errore e chi invece non l'ha pagato e comunque è riuscito, grazie al vantaggio accumulato in precedenza, a portare a casa comunque la vittoria. Fatto sta che i raccomandati Chanel Totti e Filippo Laurino sono i vincitori di Pechino Express 2026, hanno vinto il programma meritatamente, e soprattutto abbiamo scoperto un lato di Chanel Totti che non ci aspettavamo, e anche per questo motivo secondo me la vittoria è più che meritata, non solo per quanto fatto nel percorso di Pechino Express nelle 3 tappe in Indonesia, Cina e Giappone, ma anche a livello umano e personale. Ripeto, questo è un discorso che riguarda soprattutto Chanel. Filippo è risultato ai miei occhi un po' più antipatico in generale, però mi è piaciuta poi l'alleanza con i rapper, il suo rapporto con Danny Five, quindi anche Filippo Laurino devo dire che ha avuto dei lati positivi e piacevoli, per carità. Però secondo me la vera rivelazione di Pechino Express è Chanel Totti. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forcinet. Ciao a tutti.